E buongiorno amici, benvenuti in questo nuovo video Ho toccato un po' le impostazioni da videocamera Per cui spero di essere a fuoco E soprattutto spero più presto di togliermi da questa parte del sole Perché non vi vedo Come state? Io sto andando a fare un video un po' speciale Un po' diverso dal solito Ve l'avevo già accennato in un video Se mai ci fosse uscito quel video prima di questo Sto andando in un maneggio di un mio amico In cui c'ha una parte esotica, no? Adesso non mi ricordo tutti gli animali che ci sono Però ne ha uno Non è che ne ha uno Ne ha uno strano Cioè io non l'avevo mai sentito Si chiama Yak E praticamente l'ha preso per fare il battesimo della sella Che perché non lo sapessi è Diciamo la prima volta a cavallo Un po' una sorta di Un po' un primo giretto, no? Per cui io sto andando a fargli visita E vedrò tutti i suoi animali Perché voi sapete che io adoro E quindi sono stra felice Anche se oggi non mi sento proprio in top forma Infatti c'ho anche una coda orrenda Perché non mi sono fatta la doccia con i capelli Che stavo Stavo madino Però sono sotto antibiotico Per cui penso sia per questo Ah Sto morto la lingua Penso sia per questo Spero di sopravvivere Di non svenire Anche perché non lo voglio di Davvero E voglio che stai bene Grazie E niente Tra un minuto Siamo arrivati Sei Nicole che mi ha detto Che è andato ad Antonio Boh Antonio è il mio amante Ma chi è sto maiale? Te lo presento Dov'è? Ma tu con lui mi tradisci? È un po' un imbarazzo Perché è il mio amante No, vedendo il mio ragazzo Si sente un po' Aspetta c'è Ivan Che sta litigando con i conigli Ah, sì E' il pieno Antonio Avete mai visto un maiale Insieme a Anconi È il suo miglior amico Ma è maschio? Se vuoi accarezza Antonio Eh, è a po' Ma che bei pallini che hai Anto Anto Scodinzola perché è felice Vieni qua Te cosa mi ricorda la pancia? No, mia Dai, mia dimagrita Abbastanza Ciao Antonio Ciao, fatti vedere quanto sei bello Voglio darti una cucurina Hai visto com'è bello pulito? Sì, non puzza Sai perché? Perché? Ah, guarda mi sta toccando Lo lavo, faccio il bagnetto Oh, ma che bella vita Sai come fa? Anche Oxfair fa così con il nato Mi ammiglia un po' Oxfair Antonio fa uguale Ecco perché mi tradisci con Antonio Perché ti ricorda Perché Antonio è un bel maio rosso Dove andiamo adesso? Adesso mi chiedevi che si deve fare due uovo strapazzate Ma sono finte quelle uova Quanto sono bianche Perché sono delle galline padovane E sono senza colesterolo Adesso mi porto da Angelina Carmelina Mi chiede Antonio Ciao È stata, è stata Li parlo io Ciao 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 Bene, Trudy Ho paura Ma cos'è? È un pullo di barbagiani Ma perché non va mai a poco? Oh, amore Che donna Guarda come si lamenta Perché faceva questi versetti Perché prima ha mangiato Pancia piena Chiama riposo Ma quando hai pensi a volare? Domani Ho avuto settimana Ah veramente? Angelina, Carmelina, Sandra, Raimondo Sandra, Raimondo Andiamo da Sandra Raimondo Lei è Sabrina Ma quello là È un tacchino Il tacchino che vi dicevi? Ma il tacchino non è più piccolo Solitamente? No, arrivano anche a pesare 50 kg Oddio, pensa più di me Lui è Tommy E infatti il mio frate Si chiama con mio fratello La capra bianca è Carmelina E la capra pezzata è Angelina Sandra e Raimondo Chi è la prima? Loro due Allora, Carmelina, Angelina, Sandra e Raimondo Sì, adesso vi faccio vedere Sandra e Raimondo Nomi d'arte, eh Nomi proprio Si deve essere degli artisti Quindi vuoi andare da mangiare a Sandra e Raimondo? Tutrire dei tacchini per la prima volta Non sono tacchini ma Sandra e Raimondo Per la precisione Ma sono dei tacchini però Prego Oddio, ma non mi becchiano? Si No, entra No, no Passa dentro, Sandro Vai, devi entrare anche tu Lo lascio, lo lascio giù No, lo metto qua Eh, si, rovescialo Aspetta Tieni, guarda, mangia il cibo Ma che belli Sembrano dei cini Puoi accarezzarlo Davvero? Lei no Un po' meno Un po' meno Prova tu No Accarezzarlo è bellissimo Vado da Raimondo Guarda che scalcia È vero? Si Oh ma che bello Che bello che mangiano così, guarda Stasera mangi anche tu così? Si Dai Guarda Vediamo Allora Quando io ho detto che Ivan è un artista È un artista veramente Non è il primo Né l'ultimo Perché lui Dedica tanto amore Ai suoi animali No, sto cercando per fare il TikTok Adesso Tocca la parte No, vieni qua a sera se contro luce Tocca la parte Del grooming Del mio nuovo cuore Lo facciamo vedere Vai Si chiama Appa Appa, vero? Ma È ancora da domare, no? Però arriverà a saltare Grazie Sai che bello Se ti cicca adesso in testa Ivan se mi sputa ti giuro Io ti spunto Guarda come si gratta Lui è intelligente È una marcia di tutto Ma c'è, si fa spazzolare Non mi sputa Ivan Con quale? Mi viene a calcio? Non l'ho mai spazzolato un'altra Guardi, guardi Con grinta Non faccio le tue tarare Non ho paura Di magari farlo Posso usare queste camote? Sì, magari mi faccio male Non lo so Ma questa non è cosa Di tornare a casa Ma non guardare queste cose Non faccio domanda Sono bene i tavalli Quindi lo uso Dove va? Appa, dove vai? Stai buono, bravo Sì, gli sto scendendo No, perché si deve girare Se no eravate scomodi Ah, ma metti Eh, l'ho domandato per questo È una marcia in più Che bello Ma mi devo abbracciarlo Guarda più buono Ma abbracciarlo No, no Ma non fa niente Allora l'abbraccio L'unica cosa Non mi piace Che la tua fia in faccia Ok Se giri la faccia Ti abbraccio Sì, per tirare un calcio No, no Tira un calcio volante in bocca BOM Ma ho fatto altre vacca Sai che diventa ancora più grosso Ma non l'abbracci Non l'abbraccio Quando ci vuoi mai Ok Ma non mi vuole Ma vuole girare una cosa Io farei una cosa Corri Più forte Non mi ha ancora salutato Tutti non solo quando sentono dolore Hanno veramente paura No, non avviene paura Di me Secondo me mi vuole Aspettare a me Ma secondo me Sì Perché viene sempre verso di me Allora quindi Come ti trovi Con il nuovo Pony Ci ho diventato amici Non mi ha sputato nemmeno una volta Qualcuno si sta preparando Vai Federica Pellegrini È la partenza Questo è il tuo amico Non so dove l'ho trovato Raga Non lo so Per l'erba là Tu mi odi Dillo Dillo che mi odi Parliamo chiaro E è a posto A volte guarda Fa così Poi mi fissa per sputarlo Non è vero Mangia la mia barba Mangia la mia barba Copertina Io ho visto che hai fatto La targhetta a Greta Ma non l'hai fatta a lei Quindi dopo la facciamo È un lei Andiamo appa Andiamo in bordo Allora dato che Mi sono fatta un po' di soldi Mi sono rifatta la scuderia Per cui Me ne sono fatta un'altra Questo si chiama Greta Beh Beh Un po' ti assomiglia Anche questa è un po' da domare Però Ci siamo È quasi pronta Lei Che animale è? Beh quindi ti lasciamo qua da sola Uno yak Uno yak Viglio di Chakubro Come si Ah Ottima genealogia anche Si scrive YK Sì Y Lei è pensata Quindi è rara Ma i veri yak Che sono neri Diventano alti due metri No perché È bravissima Ti piacciono i corno? No Ah Non lo so Ah ok E niente Cosa farete? Cioè cosa fate adesso? La spazzoliamo No dopo? E dopo si prenderà Ok Quello che dovrò fare Non lo so Per cui adesso ci sarà Una mini suspense Facciamo la musica da suspense Turutur Perché stai buttando l'erba in giro? Perché almeno poi sua mamma è felice Dopo pulisco io Che calocca questo No no che non calupare Cammina Cammina più dentro Aiuto Questa è più forte Dell'ama Ivan Mi ha fatto il fatto grosso No portala tu Sono più tranquilla Questo nuovo acquistile È un po' più forte Per cui dato che c'ho anche il groom Lo faccio portare a lui Perché non voglio resta la vita O che mi incorna Questo è il suo paddock personale Anche se siamo già andati con il lama Questa è se molina che cerca le lucercele Sta lottando Ma non scappa? Vuoi essere mia amica? Ciao Lasciamolo libero Io vado eh Ma cosa devi fare esattamente? Ivan mi ha detto di salire Io salgo Oh sali Salgo? Sì Sicuro? Io voglio montare G Wow Ah va male A me va bene anche Stare ferma Non ha mai montato un animale del genere Ma che cos'è? Raga raga c'è Ivan che mi deve dire una cosa Bando alle ciance e ciance alle bando Grazie mille Siento Vai Noi ci mettiamo tutti insieme a Greta Greta Da passeggio un attimo Tipo non si può tenere in un appartamento E la voglio a casa E se ne ero lì come Jack da guardia Sì sì Appena entra un ladro Andiamo Greta Fidati della mamma che ti portiamo a casa Oh ma sei lo spettore Volete vedere il mio bellissimo gatto nero Vai io lo voglio a vedere Io già lo intravedo Non è morto vero? No Bello Ma c'è una biscia Secondo di solito ci sono le bisce No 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 Ce l'ho io in mano Ok Greta diamo una casa Mi cosa è la rilassata Seguiteci su Instagram, Facebook e tutti i social Dove hai aperto? Le box è aperte No No Congreta? Solo per cavalli Giro, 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 giro Perché se no si sdraia No E so E so E so Con lo iac No no Dove vai? Un altro giro E infatti non capivo Che era aperto di sì Guarda mi cerca Appa viene a spuntarmi in faccia Madonna se lo fa con il rito Però come ultima cosa Le devo far vedere il mio cuba libre Perché il mio cuba libre adesso è qua Per chi non lo sapesse è il mio vecchio cavallo Con cui ho vinto un sacco di gare Amore Iva voleva far vedere che questa è la sua scuderia privata Facciamo notare anche che l'ha scritto lui E si vede Perché parte da così e finisce con un palazzo Ma stiamo andando? Stiamo andando Ecco dove eri scappata Lui è il mio cavallone poterì Guarda com'è pulito Ciao amore Stupendo Troppo bello Ci ho vinto la vita praticamente Allora facciamo che le mie care McQueen Le tolgo Le tolgo Le tolgo Vai vicino a Ivan Vai vicino a Ivan Prima che ti sporco Non sono molto pratica in questi lavori Semolina Non vorrei fare cose strane Difficile Così? Sì Posso fare un cuore? Sì Che bello Stata brava Grazie Un altro cuore Non ci sta il cuore Facciamo insieme? Vai Premi Andiamo giù Premi Ma che bravo Più bello del mio E niente questo video è finito qua Con la mia opera d'arte Io lascerò sempre il segno E i posti Io ringrazio il mio amico Ivan e la sua scuderia Crazy Jumping Brava Per avermi ascoltata E noi ci vediamo nel prossimo video Anzi iscrivetevi Qual è l'animale tra quelli che avete visto vi piace Un bacio Sicuramente io Per avermi ascoltata